La parzelletta di Geppo C'è una coppia a letto che ha appena finito di fare l'amore C'è lei tutta bella rilassata con la testa appoggiata sul petto di lui Lo guarda negli occhi e fa Tesoro ma ci pensi? Domani mattina ci sposiamo E lui fa un sospiro e fa Eh già Io con Anna e tu con Marco La promozione del matrimonio